Eccolo il ruminante, mortadella, formaggio, sempre la dieta perfetta, smanicato Vai vai, mastica, mastica, lo sport preferito, il masticamento con doppio avvitamento e risucchiamento Guarda guarda sta di che se dimette, se dimette, se dimette perché ha bestemmiato a Brito Vai via, cretino, gli hanno ammazzato il treno, è vero, Cardinal Bertone sta, è stato Vai via Federino, mi scherza perché ha detto una cosa importante Ha detto che se dimette, perché c'è la lanciata Vai via L'esorcisti ha detto poi adesso ha preso molto piede, perché i giovani Ma chi il de brrr Vai via Federino, guarda che è un cazzo forte Vai via, mi scherza, mi scherza, mi scherza Perribile Ma tu sai come lui? Vai via